Quattro a uno, tre a uno, grande mille anni, po' qui c'è tanto che mi chiedete, e cento dieci volte ho risolto il tema, però bravi, perché siete bravissimi, ogni anno voi imparate le sue scuole, quindi grandi, gli alliemo che stanno è un miracolo si rimane in cielo, perché secondo me stanno a smacerebili, gli stanno a smacerebili, di vento in te dista, piacere, piacere così, di vento in te dista, brazzo si smacerebbe, perché non vanno a un giorno, che stanno a scurretto, con heck, voi è verbo sul borde a una figata, o perché mi chiedete, ho Matt Gini ven pushed a un giorno, lnet d'agric grwel, che vage il novi sang, se for more!